Se smontavo con il barcone a Lampedusa, avevo vitto, alloggio, tutto quello che andava dietro. Essendo italiana non mi spetta niente. Sono parole amare quelle di Simona, 39 anni, che con suo marito Andrea, 42, entrambi di Favaro Veneto, da dicembre sono costretti a vivere in auto. Gli ospiti a casa nostra siamo. Siamo entrati questo noi. Ma almeno in Veneto succede così, ospiti a casa nostra. La loro non è una scelta, ma sono stati costretti dalla crisi, dalle difficoltà della vita. Andrea ha perso il posto di lavoro, quel lavoro che gli dava sicurezza, che gli consentiva di vivere dignitosamente. L'azienda per cui lavorava ha chiuso i battenti e lui si è trovato in strada. Ci hanno come sfrattato perché non avevo il contratto a nome mio e da quella volta sono andato subito in comune a fare richieste sulle richieste, ma mi hanno sempre detto che non ci sono alloggi, quelli che ci sono non sono agibili e quindi non me lo danno, non possono darmeli. Oggi lavora a chiamata, prende se va bene 750 euro. Simona anche lei lavora a chiamata, qualcosa porta a casa, troppo poco per pagare un affitto normale. Non ho neanche io parole per esprimermi, perché non pensavo mai che mi succedesse una cosa del genere proprio a me. Simona e Andrea hanno 3 figli, una di 22 anni, una di 15, una di 10 mesi. Per il momento vivono con i nonni mentre i genitori dormono in auto, sotto casa. Molte le paure, temono che gli assistenti sociali gli portino via la figlia più piccola e poi c'è da fare i conti con gli effetti che la storia provoca alla quindicenne in piena adolescenza. Loro, Simone ed Andrea, non chiedono soldi, contributi, uno solo è il loro desiderio più grande. Io voglio soltanto una casa per la mia famiglia, per me, la mia famiglia, le mie figlie, mio marito. Ok? Voglio soltanto che quello.